900 horsepower on tap with 2 bar of boost. He keeps spinning tires all the way to 5th gear. Smokey desperately tries to lay the power down to the pavement. Ciao carissimi, bentornati in questo nuovo video, benvenuti di nuovo ad una domenica con Passione Motori. Domenica con Passione Motori che è stata tanto richiesta quanto non fatta. Infatti ecco perché era tanto richiesta, grazie al cazzo. In questo video oggi parleremo di un'altra figura molto importante nel mondo del tuning giapponese, ma in realtà nel mondo delle elaborazioni proprio a livello mondiale. Parleremo infatti del fantomatico Smokey Nagata, fondatore di Top Secret e creatore di auto incredibili come la Supra V12 biturbo da 950 cavalli. Ho la voce un po' sfondata a causa dell'allergia e purtroppo, come potete vedere, mi trovo ancora all'interno di questa camera schifosa perché lo studio ancora non è agibile. Sto aspettando dal comune i documenti per poter entrare nello studio, per poter iniziare ad allestirlo perché lo ho acquistato. È uno studio che si sviluppa su 2 piani ed è dotato anche di un box con 3 posti auto e il box è allo stesso piano del piano inferiore dello studio. Partiamo quindi subito con il racconto di chi è questo Smokey Nagata e cosa ha fatto per diventare così famoso. Sicuramente molti di voi non lo conoscono perché siete dei pezzi di merda. Pensate che la leggenda di Kazuhiko, questo è il suo nome vero, Smokey Nagata, e della Top Secret parte da molto lontano perché lui da ragazzino lavorava nella fattoria di famiglia. Praticamente il padre era un appassionato di auto, se lo portava in giro a scannare nella campagna e quindi anche lui si è appassionato alla velocità. Si è quindi comprato una Mitsubishi Galant GTO che però non riusciva a riparare e a far partire perché ovviamente era un ragazzino, quindi non sapeva come farla funzionare. Vicino casa aveva un concessionario della Toyota e lui, non sapendo a chi rivolgersi, si è rivolto appunto al proprietario di questo concessionario chiedendogli se potesse aiutarlo a far partire questa macchina. Il proprietario del concessionario l'ha aiutato, quindi la macchina si è accesa, ha iniziato a funzionare e lui ha iniziato ad utilizzarla per andarci a scuola. C'era solo un piccolissimo problema, che Nagata aveva 16 anni. Quindi non poteva andarci a scuola con la macchina. Quando i professori si sono accorti di questa cosa, lo hanno espulso dalla scuola. Questo perché in Giappone non si scherza un cazzo. Avendolo espulso dalla scuola, il proprietario del concessionario Toyota si è sentito in difetto perché ha detto: cazzo, l'hanno espulso per colpa mia perché se non gli facevo funzionare la macchina, questo qui andava a scuola a piedi e continuava a studiare. Quindi lo ha assunto lui nel suo concessionario per lavorare. Nagata ha lavorato in questo concessionario 4 anni e durante questi 4 anni ha iniziato a sviluppare, ovviamente ha aumentato la sua passione per le macchine, ma ha iniziato a sviluppare la passione per le elaborazioni. Si è comprato una Toyota Celica e ha iniziato ad elaborarla e a correrci anche sui passi di montagna che c'erano lì, diciamo, vicino a casa sua. Il problema è che ha iniziato ad elaborare questa macchina all'interno del concessionario e anche durante le ore di lavoro, quindi dopo 4 anni il proprietario del concessionario Toyota gli ha detto: va bene, grazie, però ciao. Licenziato. Smokey quindi cosa fa? Siccome io lo chiamo Smokey, comunque vabbè, il nome reale non è quello, il suo sogno era quello di diventare un pilota, quindi cosa fa? Si trasferisce a 1200 km di distanza da casa sua, andando a vivere praticamente vicinissimo a Tokyo, perché la scena notturna di auto che correvano sui passi di montagna era molto attiva. Cioè lui vicino a casa sua correva da solo, invece è andato apposta a Tokyo perché sapeva che lì si correva davvero e quindi voleva far parte di queste persone. Il problema è che non aveva i soldi, un po' come la storia di Tsuchiya. Ha quindi cercato lavoro lì a Tokyo e ha trovato lavoro alla Trust. Non so se conoscete, spero di sì, questo brand che ormai fa parte di Greddy lo conoscerete, dai. Lui alla Trust gestiva lo sviluppo dei silenziatori e dei turbo, però lui voleva in realtà sviluppare automobili che andassero forte, cioè lui è sempre stato fissato con la velocità massima
massima delle automobili e quindi non gli bastava sviluppare il turbo o il silenziatore dello scarico. Ha iniziato quindi, mentre lavorava alla Trust, a sviluppare dei pezzi in generale, quindi non solo silenziatori e turbine, per la propria macchina e per le macchine dei propri amici. Non è passato molto tempo e i proprietari, i suoi capi, diciamo, si sono accorti che lui sviluppava anche altro durante le ore di lavoro. Diciamo che non è mai stato un ottimo dipendente. Il fatto è che era veramente molto bravo nel suo lavoro e quindi i capi gli hanno detto ok, siccome avevano paura di perderlo, gli hanno detto va bene, continua a sviluppare queste cose, ma mi raccomando, fai sì che siano top secret, non lo deve sapere nessuno. Più avanti Nagata decide quindi di mettersi in proprio e fondare la propria azienda chiamata Top Secret. Ora sappiamo anche da dove arriva il nome. La vera leggenda come top tuner e come criminale notturno sulle strade, perché Nagata è conosciuto per questo, nasce con l'avvento del Midnight Club. Non ne parleremo in questo video perché è un argomento molto vasto e necessita di un video a sé, quindi ci sarà un altro video dove parleremo del Midnight Club. Lui comunque non ha mai ammesso, ovviamente, di farne parte. Mi sembra una cosa ovvia, però diciamo che la probabilità che lui facesse parte del Midnight Club è molto alta. Credo che il fascino di questi giapponesi come Nagata, come Tsuchiya, risieda anche proprio nel fatto che avevano questa vena criminale, no? È ovvio che non sono comportamenti da imitare, visto che infrangono qualsiasi fottuta regola del codice stradale, però è un po' come Lupin, è un ladro però è figo, capito? Quindi secondo me questa vena di criminalità gli dà quel fascino in più, oltre a tutto quello che hanno costruito nella loro vita. Tornando a noi, il periodo in cui Nagata inizia a costruire questi mostri JDM per la sua azienda che era Top Secret, che è ancora oggi Top Secret, è lo stesso periodo in cui c'è l'esplosione dello sviluppo di queste auto incredibili, GTR, Supra, RX-7, NSX, eccetera, ed è anche lo stesso periodo in cui nascono tutti quei giornali che poi creano i DVD e tutto ciò che sta dietro ai media, come per esempio Option Magazine. Erano queste riviste di tuning che venivano vendute non solo in Giappone ma anche in tutto il mondo e che quindi accrescevano questa voglia nel mondo di modificare le auto e soprattutto riportavano anche, cioè proprio documentavano tutte le esperienze criminali che faceva Nagata e non solo sulle strade aperte al pubblico, dove cercavano di raggiungere la massima velocità possibile. Tra questi media, quindi oltre a Option Magazine, ci fu il giornale Max Power, un giornale britannico che seguì nel 1999 tutta la vicenda di Smokey Nagata e del record di velocità massima fatto su strade inglesi, dove poi è stato arrestato. Come sono andate le cose? Nel 99 c'era questa fiera che si chiamava semplicemente British Car Expo, dove anche Nagata ovviamente partecipava. Si è fatto spedire dal Giappone per esporre la propria macchina, la sua Supra motorizzata RB26 con oltre 1000 cavalli. Piccola parentesi, ha rivelato poi in un'intervista che troverete anche alla fine di questo video, vi parlerò anche di questa intervista, che ha scelto di motorizzare la Supra con il motore della Skyline, quindi l'RB26, perché, parole sue, il 2JZ della Supra è un motore che va benissimo per avere una coppia a bassi giri, ma per la massima potenza e la potenza ad alti giri, quindi per la massima velocità, l'RB26 era migliore. Ma non ha scelto una Skyline che montava già l'RB26, ma lo ha messo dentro la Supra perché, secondo lui e anche grazie al kit estetico che gli aveva creato, la sua Supra come aerodinamica era molto migliore. Quindi ha preso la base, diciamo, la macchina era la Supra e ci ha messo dentro il motore RB26 della Skyline. Siccome era stanco dei record di velocità massima su strada pubblica fatti in Giappone, di cui parleremo anche dopo, ha deciso che, siccome si annoiava a esporre la sua macchina a questa fiera, poteva essere un'ottima idea, secondo lui, fare il record su strada anche in Inghilterra, sfruttando la A1, che è una autostrada appunto britannica dove il limite è di 110 km/h. Non so se avete mai visto anche i video su YouTube di questa autostrada, ma è piena stipata di Volvo 850R, le macchine proprio degli sbirri inglesi. Quindi che cosa fa Smokey? Arriva,
fa 2 giri di riscaldamento, diciamo, in questa autostrada e poi alle 3 di notte si ferma immobile al centro dell'autostrada, incomincia a fare un burnout incredibile per scaldare le gomme. Purtroppo fa freddo ed è bagnato, quindi lui parte e la sua Supra sgomma fino in quinta. L'obiettivo è raggiungere le 200 miglia orarie, ossia 320 km orari. Il risultato qual è? 194 miglia orarie, quindi 312 km orari. Ci è andato veramente molto vicino. Se non fosse stato bagnato, probabilmente sarebbe riuscito a battere il record. Ovviamente comunque anche 312 km orari erano abbastanza per avere il record assoluto di velocità massima registrata su strade aperte al pubblico in Inghilterra. Il problema è che, come si può vedere anche dal video registrato appunto dal media che vi ho detto che seguiva Nagata, viene fermato e viene arrestato. È stato molto fortunato perché gli hanno fatto una multa relativamente bassa, si è fatto in prigione solamente una notte, gli hanno sequestrato la patente internazionale per solo un mese, lo hanno rispedito in Giappone la mattina dopo e lo hanno bannato dalla Gran Bretagna per 10 anni. Però diciamo che è stato relativamente fortunato perché non l'hanno sbattuto in galera. Infatti c'è questa cosa divertente che poi lui racconta nell'intervista, dove dice che è stato in ansia tutto il tempo, tutta la notte, finché non è stato messo sull'aereo. Nel momento in cui l'aereo è decollato lui ha urlato "I'm free, banzai", cioè sono libero, e poi banzai in giapponese significa qualcosa del tipo "e vai". E da lì tra l'altro è nata anche una copertina molto famosa di uno di questi giornali. E grazie a tutto questo bordello che Nagata diventa quindi un mito, una leggenda nel mondo, diciamo, delle elaborazioni appunto mondiale. Lui, pensate, all'inizio aveva paura, ha detto ho fatto questa stronzata e adesso la mia azienda top secret andrà in fallimento. In realtà è stato proprio il contrario, nel senso che tutti hanno incominciato ad apprezzarlo proprio per questa cosa e lui ha preso coraggio e ha fatto altre di queste imprese illegali anche in altri punti del mondo. Alla fine la Supra motorizzata RB26 è stata venduta ad un milionario a Dubai, perché ovviamente si è gasato e l'ha voluta, tanto per cambiare. Però ovviamente questo non ha fermato Nagata dalla costruzione di macchine per raggiungere le velocità più alte. E infatti adesso andiamo a vedere poi altre auto che ha costruito. Piccola parentesi sulla Top Secret, cioè l'azienda che lui ha creato. È un'azienda che è famosa non solo per le elaborazioni meccaniche di livello altissimo, ma anche per la creazione di body kit che non sono estetici, nonostante siano molto belli, ma sono proprio studiati per migliorare l'aerodinamica dell'auto. Ecco appunto perché lui ha scelto la sua Supra con il suo body kit per raggiungere la velocità maggiore possibile. Sempre parlando della Top Secret, è un'azienda che è diventata molto famosa non solo con le corse sul Wangan, che è appunto questa autostrada giapponese, ma anche proprio in competizioni reali. Per esempio nel 2004 una Silvia S15 preparata dalla Top Secret è arrivata prima nel D1 GP, e poi ci sono state altre vittorie non solo nel drifting ma anche in normali corse in circuito o anche in corse di accelerazione. Insomma è una compagnia molto vasta e questa è la prova che un uomo solo può veramente fare la differenza. Una curiosità interessante sulla Top Secret sempre è che le macchine che voi vedete dorate hanno quella colorazione perché sono i migliori lavori di Nagata, cioè lui conferisce la colorazione dorata solamente ai lavori che lui stesso reputa di altissimo livello. Per tutti gli altri suoi lavori, che non sono il top del top, le colorazioni sono solamente bianche o blu. Tornando quindi a Nagata, dopo tutti i casini che ha combinato, voleva questa volta infrangere il muro dei 400 km orari. Ed ecco quindi la nascita della Toyota Supra V12 biturbo. Ci sono diverse motivazioni del perché appunto Nagata ha voluto costruire questa macchina, non solo appunto per battere i 400 km orari, ma ha scelto quella macchina perché quando Toyota ai tempi aveva annunciato che dopo la Supra MK4 non avrebbe più creato altre Supra, noi tutti non l'abbiamo presa molto bene. Nagata l'ha presa un po' peggio, nel senso che per attirare l'attenzione della Toyota ha deciso appunto di prendere questa Supra e di renderla incredibile. Ora poi sappiamo tutti che ad oggi Toyota ha creato la BMW MK5, no scusa, è la Supra, certo, la Supra MK5. Ha preso quindi una Toyota Supra base del 98 e ha deciso però anche questa volta di non tenere il 2JZ e ci ha messo dentro un 5000 V12.
proveniente dalla Toyota Century, una specie di limousine. La potenza originale del 2JZ, che è un 3006 cilindri in linea twin turbo, e la potenza originale di questo 5000 V12 chiamato 1GZFE era molto simile, però ovviamente il 5000 V12 aveva una prospettiva, diciamo, di incremento di prestazioni molto più promettente rispetto al 2JZ, no? E lui ha scelto questo motore proprio per quello, ovviamente. È stata mantenuta la trazione posteriore e il cambio manuale, però per farci stare un motore così grosso all'interno della Supra la macchina è stata molto stravolta. Infatti le forme, come potete vedere, sono molto diverse e ha mantenuto un po', diciamo, la forma della Supra solo al posteriore, se così si può dire. Nonostante appunto lo spazio fosse ridotto, lui ha deciso di aggiungerci anche due turbine delle HKS GT 2540 capaci poi di spingere l'auto a 950 cavalli, convertendo anche il motore a carter secco, immaginate voi. Questo body kit pazzesco che vedete sulla Supra e ideato appunto dalla Top Secret si chiama G-Force Final Evolution ed è proprio un kit studiato per ridurre il coefficiente di attrito e quindi migliorare l'aerodinamica della Supra originale. Dove ha portato quindi questa Supra V12? Pensate voi, in Italia. È venuto in Italia, in Puglia, a Nardò, dove c'è questo circuito enorme, questo tondo gigantesco con la strada in pendenza che ti permette quindi di avere velocità incredibili mantenendo il volante dritto, e ha iniziato quindi a scaldarsi limitandosi a 240 km/h, diciamo, di riscaldamento. C'è stato anche qualche piccolo problemino, ha sistemato una perdita al servosterzo, però tutto sommato tutto ok. All'alba del giorno dopo il ragazzo Smokey decide che deve battere i 400 km/h. La pista è completamente libera, lui incomincia a spingere sull'acceleratore e arriva a 300 km/h con la Supra. Si accorge che il motore più di quello non spinge e quindi preme il tasto sul volante collegato ad una bombola di NOS come in Fast and Furious, cazzo, e arriva a 358 km/h. Siccome il risultato non era quello sperato, si è riportato la Supra V12 in Giappone, ha preso un tunnel chiamato Aqualine nella baia di Tokyo, di cui dopo vi racconto, e all'interno di questo tunnel è riuscito a registrare i 370 km/h, quindi si è avvicinato molto al suo obiettivo. Infrangerà poi il suo record personale solamente qualche anno dopo con una GTR R35 da oltre 1000 cavalli, raggiungendo i 378 km/h. Insomma, ancora non è riuscito, diciamo, a raggiungere questo suo obiettivo dei 400 km/h, e immagino che se alla Volkswagen sono diventati matti per far fare i 400 km/h a quel cassone di Veyron che va solo dritta, ci sarà un motivo, non sarà così facile. Però lui non ha ancora gettato la spugna e ovviamente questo comunque fa di lui uno dei top tuner mondiali, cioè veramente è livelli altissimi. Ho trovato comunque una intervista abbastanza recente, quindi adesso Nagata ha più di 50 anni, e ovviamente è una intervista scritta e io ve la tradurrò in italiano. Parto dicendovi che l'intervistatore racconta che Smokey Nagata è arrivato, si è seduto e ancora prima di proferire parola si è tirato fuori una delle sue belle sigarette, se l'è accesa e ha chiesto all'intervistatore: quindi cosa vuoi sapere? Già così ha vinto tutto. Sappiate che in Giappone è molto facile che gli uomini oltre 50 anni siano fumatori, c'è proprio questa usanza, come potete vedere anche in Initial D, no? Con Bunta Fujiwara, per dire. O per esempio pensate a Nakai-san, quello che fa le RVB, no? Le Porsche, poi parleremo di lui anche in un altro video, è sempre con la sigaretta in bocca, sempre. Ha raccontato appunto che la zona dove lui testava le macchine per la velocità massima si chiamava Aqualine, e c'è ancora ovviamente. L'Aqualine è un tunnel di 9 km e mezzo, e pensate è il tunnel sotto l'acqua, sotto il livello dell'acqua più lungo al mondo, e che si sviluppa sotto la baia di Tokyo e si tramuta poi in un ponte di altri 4 km e mezzo, cioè delle robe incredibili in Giappone. All'interno di questo tunnel, per esempio, con una GTR R32 era riuscito a infrangere il muro dei 300 km/h in soli 17 secondi con una velocità massima di 328 km/h. Ha raccontato anche in questa intervista
intervista che lui non è un patito di brand di elaborazione, cioè non è che ha un brand preferito. Tutte le sue macchine sono un po' dei Frankenstein, cioè lui fa un mix di pezzi e di diversi brand in modo da creare dei mostri incredibili. Alla fine di questa intervista, e voglio proprio terminare così questo video perché è veramente, la frase è incredibile, lui ha detto: io voglio fare i 400 km/h con la mia GTR. Attenzione, ricordate che c'ha oltre 50 anni, non si è ancora arreso. E ha detto: questo è il mio obiettivo. Sono un po' infastidito dal fatto che la Nissan non abbia ancora fatto dei pezzi che mi diano la possibilità di raggiungere questo obiettivo, e quindi me li costruirò io da solo. E ha detto ancora, un po' come dice Tsuchiya, il fatto che ci siano degli ostacoli che quindi mi impediscono di arrivare al mio obiettivo mi fanno avere ancora più voglia di arrivarci, e quindi prima o poi credo che Nagata riuscirà a battere il muro dei 400 km/h, o perlomeno glielo auguro, senza uccidersi magari. E ha terminato l'intervista con la frase I will have the fastest car. Ovviamente non l'ha detto in inglese, l'ha detto in giapponese, l'intervista era in inglese, tradotto: io avrò la macchina più veloce. Questa era la storia di Smokey Nagata e della Top Secret. Spero che questo video vi sia piaciuto. Mi spiace avervelo raccontato qui in questa situazione merdosa, ma a breve avremo una situazione anche un pochettino più bella, grazie appunto allo studio. Ricordatevi di seguirmi anche sulla piattaforma Viola, che a breve giuro ricomincerò ad utilizzare. Niente, mi raccomando, ricordatevi di seguirmi anche su Instagram, perché quello è il social in cui sono più attivo. Praticamente tutti i giorni escono contenuti divertenti. Fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate del video di Smokey Nagata e di tutto il resto, e se vi vengono in mente altre storie da raccontare, no? Vi ho detto che appunto parleremo di Nakai-san, del Midnight Club, abbiamo parlato appunto di Nagata. Ditemi se vi viene in mente qualcos'altro, così lo approfondiamo insieme. Io vi ringrazio per essere stati qui oggi con me, noi ci vediamo al prossimo video qui sul canale. Bella!